Benvenuto su Amore di Yeshua per l'Italia. Buongiorno a tutti, spero che siate bene. Allora, oggi parleremo delle nozze, dell'invito alle nozze dell'agnello, quindi di Gesù Cristo. Quindi parleremo appunto del rapimento della Chiesa, dei tempi di adesso. Parleremo della profezia della Bibbia, appunto. Gesù Cristo ci ha promesso che ritornerà a prendere la sua Chiesa per le nozze. Quindi lasciamo questo momento nelle mani del Signore, e così Lui possa condurre tutto questo istante, perché ha detto anche nella sua parola che la nostra bocca è la sua bocca. Ha detto che apri la tua bocca e io la riempirò, che Yeshua riempi la mia bocca, che il suo Spirito Santo possa condurre questo istante al nome di Gesù Cristo. Lasciamo tutto, che tutto ciò che non è, che è contro il Signore, sia sottomesso al nome di Gesù, al nome potente di Gesù. Amen. Allora partiremo dal libro di Apocalisse 19, a partire del versetto 6. Poi sentì come una voce d'una gran folla, simile a quella delle grandi acque, e come una voce di tuoni potenti, che diceva: Alleluia! Il Signore Dio nostro, l'Onnipotente, ha stabilito il suo regno. Versetto 7. Rallegriamoci, esultiamo, diamogli gloria, perché sono giunte le nozze dell'agnello. La sua sposa si è già preparata, e le è stato dato di vestirsi di splendido e puro bisso, poiché il bisso sono le opere di giustizia dei santi. Versetto 9. E l'angelo mi disse: scrivi, beati coloro che sono chiamati al banchetto nuziale dell'agnello. Poi aggiunse: queste parole sono autentiche parole di Dio. Io allora mi prostrai ai suoi piedi per adorarlo, ma egli mi disse: no, guardati da farlo. Io sono un servo come te, e i tuoi fratelli che si mantengono fedeli al Vangelo di Gesù, adora il Dio, poiché lo spirito di profezia è la testimonianza di Gesù. Quindi appunto che abbiamo letto adesso, abbiamo letto che il Signore ci chiama, ci invita al suo banchetto nuziale. Quindi sapete, tante persone non lo sanno, che Gesù, ogni cristiano vero, uno vero che si santifica, che fa la volontà del Signore, è chiamato al banchetto nuziale, quindi è chiamato a queste nozze dell'agnello. E queste nozze dell'agnello si farà una volta rapiti dalla terra. Quindi Gesù Cristo dice nella sua parola che negli ultimi tempi ci sarà la venuta del nostro Yeshua, del nostro Gesù Cristo sulla terra. E che significa? Quindi ci saranno due eventi grandi. Il primo è il rapimento della Chiesa, quindi la Chiesa di Dio, quindi siamo io e te che mi stai ascoltando, tutte quelle persone che si sono separati dal mondo, che hanno rinunciato ai desideri della carne per obbedire al Signore Gesù. Quindi sono quelli che si santificano per il Signore, che saranno rapiti dal cielo, che quindi vivranno il rapimento della Chiesa. Quindi per parlarne un po' sul rapimento della Chiesa, possiamo andare nel libro della prima lettera dei Tessalonicesi. Allora, un attimo. Tessalonicesi. Ok. Appunto la lettera dei Tessalonicesi appunto parla proprio della venuta del Signore, del rapimento della Chiesa. Quindi è prima lettera di Tessalonicesi, capitolo 4,
a partire dal 13esimo, quindi questo rapimento è la speranza dei cristiani, quindi noi sappiamo che anche se siamo rigettati da questo mondo, anche se soffriamo su questa terra, sappiamo che abbiamo questa speranza che il nostro Mashiach ci ha promesso di venire a prenderci e di portarci in cielo per vivere le nozze dell'agnello. Quindi versetto 13 dice: non vogliamo, o fratelli, che voi rimaniate nell'ignoranza circa i defunti, affinché non abbiate ad affliggervi come quelli che non hanno speranza. Infatti, se crediamo che Gesù è morto ed è risuscitato, è chiaro che Dio condurrà con Gesù quelli che sono morti in Lui. Ecco perciò che cosa vi annunziamo sulla parola del Signore. Noi viventi, i superstiti alla venuta del Signore, non saremo separati dai nostri defunti. Versetto 16. Poiché il Signore stesso, al segnale dato, alla voce dell'arcangelo e alla tromba di Dio, scenderà dal cielo, e prima risorgeranno i morti in Cristo, poi noi viventi, i superstiti, assieme ad essi saremo rapiti sulle nubi in cielo verso il Signore. Così saremo sempre col Signore. Consolatevi dunque scambievolmente con queste parole. Quindi io appunto che abbiamo appena letto, il Signore ritornerà con una voce d'arcangelo, con una tromba di Dio, quindi scenderà dal cielo per rapire la sua chiesa. Prima di rapire la chiesa, quindi le persone che saranno viventi sulla terra sentiranno questa voce dell'arcangelo, e le prime persone a essere portate via sono le persone che sono morte in Cristo Gesù, che sono le persone che erano già morte in Cristo Gesù e quindi stavano in riposo. Quelle persone saranno risuscitate per prime, poi le persone viventi sulla terra, e quindi saranno rapiti. Queste persone che saranno rapiti dalla terra e saranno portati nelle nubi, quindi saranno portati verso il cielo, e quindi dopodiché sarà un disastro sulla terra, un caos sulla terra, perché la Chiesa del Signore non ci sarà più. Quindi per dirvi che tutte queste religioni false dottrine vi ingannano, non vi spiegano, non vi informano sul rapimento della Chiesa e sulla risurrezione dei morti. Quindi dovete sapere che c'è questo vento enorme, imminente, che il Signore Gesù ritorna per riprendere la sua Chiesa. Quindi per capire meglio possiamo andare nel libro di Matteo 25, appunto, che spiega la Chiesa, che cosa significa, insomma. Allora andiamo su Matteo 25. 25, quindi penso che tanti di voi conoscono già questa parabola che dice le vergini savie e le stolte, quindi sagge, quindi dice al primo versetto di Matteo 25, capitolo 25, al primo versetto: allora il regno dei cieli sarà simile a 10 vergini, le quali, prese le loro lampade, andarono incontro allo sposo. 5 di esse erano stolte e 5 prudenti. Le stolte, nel prendere le loro lampade, non presero con sé dell'olio, ma se le prudenti, assieme alle lampade, presero anche dell'olio nei vasetti. Ora, siccome lo sposo tardava, incominciarono a sonnicchiare e poi s'addormentarono. Nel mezzo della notte si levò un grido: ecco lo sposo, andategli incontro. Allora tutte quelle vergini si alzarono e prepararono le loro lampade. Le stolte dissero alle prudenti: dateci un po' del vostro olio, perché le nostre lampade si spengono. Ma le prudenti risposero: no, altrimenti manca a noi e a voi. Andate piuttosto dai venditori e compratevelo.
Or, mentre quelli andavano a comprarne, giunse lo sposo e le vergini che erano pronte entrarono con lui nella sala delle nozze e fu chiusa la porta. Più tardi arrivarono anche le altre vergini e cominciarono a dire: Signore, Signore, aprici. Ma egli rispose: In verità vi dico, non vi conosco. Vegliate dunque perché non saprete né il giorno né l'ora. Vedete, quindi questa parabola delle 10 vergini ci insegna molto del ritorno imminente di Gesù, quindi del rapimento della Chiesa. Quindi sapete che Gesù ci ha promesso che ritornerà, però non sappiamo né il giorno né l'ora né quando, non sappiamo. Quindi sarà un giorno come un ladro che viene a rubare in una casa. Quindi sarebbe così. Quindi questa parabola ci dà l'immagine delle 10 vergini, quindi sono le vergini simboleggia la Chiesa. Quindi 5 avevano le lampade e nelle loro lampade c'era l'olio. Quindi noi sappiamo benissimo che l'olio rappresenta lo Spirito Santo in una persona. Quando una persona decide di seguire Gesù, decide di seguire la stretta via, la via che porta alla felicità, quella persona riceve lo Spirito Santo che viene ad abitare in lui, nel suo corpo. Quindi per cui si dice che il nostro corpo è il tempio dello Spirito Santo, quindi il nostro cuore. Quindi l'olio rappresenta veramente lo Spirito, perché lo Spirito colui è lo Spirito di Gesù Cristo, quindi si chiama Santo. Quindi che significa Santo? Perché ama il peccatore, però odia il peccato, quindi non ama il peccato. Quindi ti santifica, ti separa dal mondo, dai desideri del mondo, da tutto ciò che non è conforme alla sua parola, alla verità. Quindi poi abbiamo letto anche che nelle 10 vergini c'erano 5 che avevano le lampade però non avevano l'olio. Quindi che significa? Che tanti adesso dicono che sono cristiani, però che cristiano, perché essere cristiano significa che avere lo Spirito Santo in sé, essere condotto dallo Spirito Santo, perché anche se andiamo a leggere per completare ad esempio quello che vi sto dicendo, andiamo a leggere nel libro dei Galati. Nel libro dei Galati appunto dice il vero cristiano che cammina secondo lo Spirito Santo. Allora, un attimo solo che lo devo cercare. Allora, nel libro dei Galati 5, a partire da 16° capitolo. Allora, ci siamo. Allora, iniziamo al 13°. Quindi voi fratelli siete stati chiamati alla libertà, tuttavia non vogliate fare di questa libertà un'occasione per vivere secondo la carne, anzi procurate per mezzo della carità di essere servi gli uni degli altri. Tutta la legge infatti si compendia in questo solo comando: ama il prossimo tuo come te stesso. Ma se voi vi mordete e vi divorate gli uni con gli altri, badate almeno di non consumarvi a vicenda. Or, io vi dico, lasciatevi guidare dallo Spirito e non soddisferete i desideri della carne. La carne infatti ha desideri opposti a quelli dello Spirito e lo Spirito desideri contrari a quelli della carne. Essi sono in contrasto fra di loro, di modo che non fate quello che vorreste. Or, se siete guidati dallo Spirito, non siete più sotto la legge. Si conoscono le opere della carne: fornicazione, impurità, dissolutezza, idolatria, magia, inimicizie, contese, gelosie, ire, risse, discordie, divisioni, invidie, ubriachezze, gozzoviglie e cose simili. Riguardo ad esse vi avverto, come vi ho già ammoniti: coloro che fanno tali cose non avranno in eredità il regno di Dio. Invece i frutti dello Spirito sono carità, gioia, pace, pazienza, benignità, bontà, fedeltà, dolcezza, temperanza, e tutto ciò la legge non ha nulla a che fare. Oh, quelli che sono di Cristo Gesù hanno crocifisso la carne con le sue passioni e concupiscenze.
se viviamo per opera dello Spirito, camminiamo anche secondo lo Spirito. Noi siamo bramosi di gloria vana, provocandoci e invidiamoci a vicenda, vedi? Quindi amo tantissimo questo epitro di Galati 5 evidenzia che c'è un contrasto tra vivere secondo la carne, quindi secondo i desideri di questo mondo, e secondo lo spirito. Quindi i desideri dello spirito sono contrari a quelli della carne, voi sapete bene. Quindi per ritornare al libro di Matteo 25 delle 10 vergini, che tra cui le 5 avevano delle lampade con l'olio e le altre 5 non avevano l'olio. Quindi quelli che avevano l'olio appunto dovevano camminare secondo lo spirito. Quindi per non soddisfare i desideri della carne, adesso tanti parlano di Gesù, parlano che alcuni si denominano che sono cattolici, evangelisti. No, il vero cristiano è l'adoratore in spirito e in verità, è colui che sacrifica la sua volontà per fare la volontà della persona che l'ha mandato, quindi il Signore Gesù. Quindi sacrifica, mortifica tutti i suoi desideri. Quindi abbiamo letto l'idolatria, l'impurità, dissolutezza, fornicazione, inimicizia, tutte queste cose non ci fanno ereditare il regno dei cieli. Se un cristiano vero cammina secondo queste cose, non erediterà il regno dei cieli, e quindi non potrà anche partecipare alle nozze dell'agnello di cui siamo invitati. Quindi ragazzi, vi invitiamo veramente alla santità. La santità significa separarsi dal mondo, accettare Gesù Cristo come il suo unico salvatore della sua anima, di vivere secondo la sua parola, di conformarsi secondo la sua parola, di fare pace. È il tempo di fare pace con il Signore Gesù Cristo, perché Lui ha detto nella sua parola: è Lui la verità, il cammino e la via. Nessuno può venire a Lui, nessuno può solo venire a Lui. Quindi è l'unico, non esistono altri Dio al di sopra del nostro Dio. È l'unico, è uno, non è tre, oppure come si dice che la Trinità, Spirito, no. Spirito Santo è lo Spirito di Gesù Cristo, quindi è un'unica persona, è una sola persona. Quindi esiste solo una sola fede, un solo Dio. Quindi veramente noi sappiamo l'ora, quindi il rapimento della Chiesa veramente è biblico, quindi c'è scritto nella Bibbia. Quindi perché tante persone, soprattutto i cattolici, quelli che si dicono cattolici, non sanno, perché in quella falsa dottrina non parlano di queste verità, non parlano che Gesù Cristo sta tornando per prendere la sua Chiesa, e quindi quella Chiesa si deve santificare, deve essere una Chiesa santa, pura, senza peccato, senza una macchia. Quindi quella Chiesa veritiera è perseguitata, è rigettata, è incompresa, è nella sofferenza, non è nella lussuria oppure nella gloria di questo mondo, e vuole fare solo la volontà del Signore. Solo quelle persone che si mettono da parte per il Signore che erediteranno il regno dei cieli. E quindi appunto proseguiamo sempre nel rapimento della Chiesa. Appunto possiamo andare nel libro di Luca 17, appunto, che proprio fa vedere come sarà, cioè come si realizzerà il rapimento della Chiesa. Quindi una tromba d'aria, una voce d'arcangelo, sarà un grido. Quindi quel grido, solo quelli che si santificano, quelli che hanno veramente lo Spirito Santo possano sentire quel grido, e dopodiché sarà una morte, un caos sulla terra. Ci sarà la grande tribolazione che
che spiega Apocalisse. Poi nei prossimi video, nei prossimi episodi ne parleremo, perché il Signore mi ha messo veramente a cuore di parlarvi di questi due imminenti eventi che arriveranno, perché tante persone non lo sanno, pensano che sia una cosa così, cioè che non esiste veramente, c'è la vita dopo la morte, esiste veramente, è una realtà. Gesù Cristo sta ritornando sulla terra, è una realtà, fratelli miei, è una realtà, quindi ci dobbiamo svegliare, le persone che sono nel peccato, è ora di abbandonare il peccato, di venire a Gesù, di fare la pace a Lui, perché poi sarà troppo tardi. Allora, siamo a Luca 17, Luca 17, iniziamo a versetto 22. Versetto 22. Allora, disse poi ai suoi discepoli: verrà un tempo in cui voi desiderete vedere uno solo dei giorni del Figlio dell'uomo e non lo vedrete, e vi diranno: ecco è là, ecco è qui. Voi non vi muovete né andatene in cerca, perché come il lampo balenando sfolgoreggia da un punto all'altro del cielo, così sarà del Figlio dell'uomo nel suo giorno. Ma prima è necessario che patisca molto e sia ripudiato da questa generazione. E come avvenne al tempo di Noè, così avverrà al tempo del Figlio dell'uomo. Mangiavano e bevevano, si sposavano e si maritavano, fino al giorno in cui Noè entrò nell'arca e venne il diluvio e tutti li sommerse. Altrettanto avvenne al tempo di Lot: mangiavano e bevevano, compravano e vendevano, piantavano e costruivano. Ma il giorno in cui Lot uscì da Sodoma, piove fuoco e zolfo dal cielo e fece perire tutti. Quindi per dire che quindi sarà così, insomma, quando il giorno dell'uomo e il giorno della venuta del nostro Signore arriverà e noi nessuno si accorgerà. Quindi ci saranno tutto quello che viviamo adesso, quindi la gente sarà proprio disattenta e è quel giorno, in quel momento che arriverà veramente il malore sulla terra. Perché le persone pensano solo al suo ventre, perché tutta questa vita è vanità, passa, tutta questa lussuria, tutto questo movimento passerà, però il Signore dice che tutto passerà, tranne le sue parole non passeranno, quindi le persone che sono con Lui non passeranno, avranno la vita eterna, quindi soprattutto la morte quando arriva non avvisa, quindi non sai che la morte ti sta aspettando oggi o domani, non sappiamo che cosa ci possa succedere domani, nessuno lo sa solo il nostro creatore Elohim, Gesù Cristo. Quindi ecco perché ti sta informando che santificatevi, lasciate tutto ciò che è nel mondo, veniamo a Lui, perché è Lui che ci dà la vita. Quindi perché se moriamo adesso non abbiamo a temere la morte, perché c'è una realtà dopo la morte, è una sorpresa a tante persone che poi si rendono conto che non muoiono e che continuano a vivere e poi vedono delle realtà assurde lì. E quindi per non sorprenderci, il Signore ci sta invitando veramente. Quindi è un grido, veramente un grido proprio di cuore che chiamiamoci a lasciare tutto, a fare la pace, a invocarlo. Non c'è bisogno di andare da un pastore o da qualcuno, non esiste un mediatore tra Gesù Cristo e l'uomo. Tu da solo, da casa tua, puoi invocarlo ovunque tu sia, ti risponde, ti ascolta. È ora di fare pace, di mettere ordine nelle nostre vite, veramente di mettere prima che sia troppo tardi, veramente però perché sarà troppo tardi, perché l'unica occasione che Gesù Cristo ci dà è mentre che siamo vivi, perché una volta che una persona è morta non c'è più il perdono dei peccati, non c'è più la grazia, quindi la grazia è il momento in cui siamo vivi sulla terra, è il momento di fare ordine, di pulire le nostre robe, di pulire i nostri vestiti, di camminare nella santificazione, obbedire alla parola del Signore per poter ereditare questa felicità che ci sta aspettando.
E poi versetto 30, lo stesso avverrà nel giorno in cui apparirà il figlio dell'uomo. In quel giorno chi sarà sulla terrazza e avrà la sua roba in casa non scenda per prenderla, come pure chi si troverà nei campi non ritorni indietro. Ricordatevi della moglie di Lot. Chi cercherà di salvare la sua vita la perderà e chi la perderà la conserverà. Io vi dico, in quella notte due saranno sul medesimo letto, uno sarà tolto e l'altro sarà lasciato. Due donne saranno a macinare insieme, l'una sarà presa e l'altra lasciata. Gli domandarono, dove, o Signore? Egli rispose, dove sarà il corpo, là pure si raduneranno le aquile. Vedi? Quindi ci sta veramente evidenziando che ci saranno due persone in una casa, uno sarà presa, sarà e l'altra rimane. Quindi significa che il giorno del rapimento sarà veramente come una guerra, sarà un giorno imminente che ne parleranno anche nelle TV, è un disastro perché tante persone perderanno i loro cari, quindi quei cari saranno rapiti dal cielo, dal Signore, perché la profezia si compierà. Quindi è una cosa certa, è una profezia certa che si compierà il suo tempo. Quindi così che si voglia negare l'esistenza o non si compierà. Quindi vi informo che c'è il rapimento della Chiesa, sta arrivando, che Gesù Cristo ritornerà a prendere la sua Chiesa. E quando prenderà la sua Chiesa, sulla terra ci sarà una grande tribolazione. E andiamo a leggere appunto la grande tribolazione nell'Apocalisse 19. Nell'Apocalisse 19 infatti l'abbiamo letto come primo versetto. Il primo versetto l'abbiamo letto e poi un attimo solo. E possiamo leggere Apocalisse 21, quindi perché la nuova Gerusalemme, quella la Gerusalemme futura, è il luogo che il Signore ci ha promesso, perché nelle sue parole il Signore ci ha detto che è tornato lassù per prepararci un posto. Questo posto è la nuova Gerusalemme, quindi una volta che noi saremo rapiti dalla terra, saremo portati tra le nubi, quindi saremo portati via. Quindi, e poi ci saranno le nozze dell'agnello, tutte queste cose. E quindi poi ci sarà la nuova Gerusalemme, appunto, che è appunto l'Apocalisse 21 dice, possiamo leggerlo, e quindi dice, poi vidi un cielo nuovo e una terra nuova, perché il primo cielo e la prima terra erano spariti e il mare non esiste più. Allora vidi la città santa, la nuova Gerusalemme, che scendeva dal cielo da presso Dio, pronta come una sposa abbigliata per il suo sposo. E udì venire dal trono una grande voce che diceva, ecco il tabernacolo di Dio fra gli uomini. Egli abiterà con loro, essi saranno il suo popolo, e Dio stesso dimorerà con gli uomini. Egli asciugherà ogni lacrima dai loro occhi, e non vi sarà più morte, né lutto, né grido, né pena esisterà più. Perché il primo mondo è sparito e colui che sedeva sul trono disse, ecco, io faccio nuove tutte le cose. E poi mi disse, scrivi perché queste parole sono fedeli e veraci. Quindi continuò, sono compiute, io sono l'alfa e l'omega, il principio e la fine. A chi ha sete io darò gratuitamente del fonte dell'acqua, della vita. Il vincitore erediterà queste cose. Io gli sarò Dio e egli mi sarà figlio. Ma per i vili, i rinnegati, i depravati, gli omicidi, i fornicatori, i benefici, gli idolatri e tutti i bugiardi, la loro sorte è nello stagno ardente di fuoco e di zolfo, cioè la seconda morte. Quindi qui stavo dicendo, veramente esiste, c'è la seconda morte, quindi è quello luogo che il Signore ha preparato per tutte le persone che l'hanno rigettato durante la loro vita sulla terra. Quindi tu che rinneghi la vita, ignori l'esistenza di Gesù Cristo,
tu che dici che ecco faccio la mia bella vita così, tanto non esiste il Signore, tanto non c'è la vita dopo la morte, si muore una sola volta, si sparisce, non c'è nulla, sappi che c'è la vita dopo la morte. Se tu muori senza Gesù Cristo, ti ritroverai nello stagno ardente di fuoco e di zolfo, dove ci sono i tormenti in eterni. Sappilo tu che non lo sai. Vai a leggere Apocalisse dal 19 capitolo al 21 capitolo. Poi proseguiamo. Poi uno di questi 7 angeli che avevano le 7 coppe piene delle ultime piaghe si avvicinò a me e mi disse: Vieni, ti mostrerò la sposa, la consorte dell'agnello. E mi trasportò in spirito sopra un monte grande ed eccelso e mi mostrò la città santa Gerusalemme che scendeva dal cielo da presso Dio, nella gloria stessa di Dio. Lo splendore di lei era simile a pietra assai preziosa, come diasporo cristallino, aveva un muro grande e vabbè, qua il Signore sta definendo come è costruita la nuova Gerusalemme, quindi la nostra speranza. Quindi poi nei prossimi capitoli ne parleremo. Quindi per finire vogliamo leggere nel libro di Matteo 22. Matteo 22, nel libro di Matteo appunto 22 si parla veramente delle nozze, dell'invito. Quindi il primo versetto: Gesù prese di nuovo a parlare in parabole e disse loro: il regno dei cieli è simile ad un re, il quale fece un festino di nozze a suo figlio. Egli mandò i suoi servi a chiamare gli invitati, ma questi non vollero venire. Mandò ancora altri servi dicendo: dite agli invitati, ecco il mio convito è già pronto, si sono ammazzati i buoi e gli animali ingrassati e tutto è pronto, venite alle nozze. Ma quelli non se ne curarono e se ne andarono, chi al suo campo, chi ai suoi affari. Altri poi presi i servi li oltraggiarono e li uccisero. Allora il re, pieno di ira, mandò le sue milizie, fece sterminare quegli omicidi e bruciare la loro città. Disse quindi ai suoi servi: le nozze sono pronte, ma gli invitati non erano degni. Andate dunque ai crocicchi delle strade e chiamate alle nozze quanti troverete. Allora, usciti per le strade, i servi radunarono quanti trovarono, cattivi e buoni, e la sala delle nozze fu piena di convitati. Or, entrato il re a vedere i commensali, scorse là un uomo che non indossava l'abito da nozze. Gli disse: amico, come sei entrato qua senza avere l'abito da nozze? Colui ammutolì. Allora il re disse ai servi: legatelo mani e piedi e gettatelo fuori nel buio. Ivi sarà pianto e stridor dei denti, perché molti sono chiamati ma pochi gli eletti. Vedi, leggendo questo passaggio ci fa capire che il Signore sta chiamando tutti, quindi tutti noi che siamo buoni o cattivi, siamo tutti invitati alle nozze. Quindi per partecipare a quelle nozze, al banchetto, quindi dobbiamo vestirci di questo abito, dell'abito di nozze. Quindi, come abbiamo appunto letto, se avete seguito dall'inizio, che nel libro di Apocalisse 19 appunto ci dice che la Chiesa, quelle persone, quindi l'insieme di persone che formano la Chiesa, avevano un abito di lino puro, di bisso, quindi un abito puro, quindi che rappresentavano le opere dei santi, quindi di quelle persone che hanno vissuto sulla terra. Quindi che significa? Se non hai quell'abito non puoi partecipare, quindi non puoi neanche ereditare il regno dei cieli. Quindi ecco perché ci dobbiamo veramente veramente ci dobbiamo santificare tantissimo, quindi togliere tutte impurità. Come abbiamo letto
nei Galati, tutto, che perché Gesù è santo, quindi per partecipare a quelle nozze, quindi dobbiamo indossare quell'abito, quindi che significa la santificazione, ci dobbiamo santificare, ci dobbiamo allontanare dall'impurità, dal male, perché il Signore odia il male, non ama il male, tutto ciò che è male noi ci dobbiamo allontanare. Quindi dobbiamo fare la pace con Lui, invocandolo nelle nostre case, ovunque noi siamo, di fare la pace con quella persona e Lui si rivela alle persone che lo invocano. Ha detto nella sua parola, invocatemi e io vi salverò. Quindi ha detto, credi a me e sarai salvato tu e la tua famiglia. Quindi il credere non è soltanto credere che Gesù Cristo esista, il credere significa che mettere la sua parola in pratica, quindi odiare il peccato, separarsi dal peccato, da tutto ciò che non è conforme nella parola. Questo significa. Quindi vi ringrazio tanto di avermi ascoltato e veramente che Gesù Cristo, Yeshua Mashiach, si riveli nei vostri cuori. Tutte le persone che odierà questo video, che il Signore Gesù Cristo, la luce vera, possa entrare nel suo cuore, che faccia la pace nel suo cuore, che la vita entra al nome di Gesù, lo profetizzo al nome di Gesù. E ringrazio e ci vediamo al prossimo video. Grazie, amen.